L'alluce, vai con l'alluce Il trucco sai com'è per l'alluce, devi saltare e prenderci, cioè da in piedi devi alzare le gambe e prenderti gli alluci Capito? No, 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 no E quello è lo scopo, figa, se no non puoi vincere se fai una figata Quello è il volo Ano Cioè, che cazzo, oh, lui ha fatto l'angelo kamikaze e il Jordan assassino, cioè Non puoi vincere Se non soffri non vinci Faccio un sacco Faccio un sacco Faccio un sacco Con forti e soffri Felizio, Shaquille, scintidoro Ma Shaquille, sono aperto Ho aperto di nonare di nonare Nel tribunio si senti dall'acqua che entrava nel culo pluff